Musica Dita al signor giudice che io sono qua, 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 qua. Faccia di gesso, spettacolo civico! Aiuto! Ah, può assortire la spada da nessuno, eh? Ma io non tengo nessuna spada, è la mia borsa! Ah, la borsa per corrompere il signor giudice e ammazzare la sua testimonia! Aiuto! Calma, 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 fermati, ma tieni in tiglia! Io sono il candidato! La ragazza si è avvenenata, perché ha scambiato il vostro! Torgersi della cunella! Per un rifiuto al controllo di sicurezza! No, di sicuro in voglia del veneto è venuto per l'altra, ma la giornata che adesso non si può stare qui a penare. Signor giudice, ci sono le guardie per accompagnarla dal cunello. Me ne ero anche dimenticata, sono pure in ritardo! Sono invitato anch'io! E allora, dunque, sortiamo a silenzio! Sì, sì, sì! Ma dov'è possibile? Calma, ma sa! Sopra proprio dove mi scipporto! Sì, sì! Zitto, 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 zitto! E già! Svegliamoci che il giudice è già rientrato! Sì, sì, sì! Sì, sì, sì! Ma cosa è? Ma cosa è? Sopra giudice! Ma la durmi pure, sato! Zitto, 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 zitto! Cosa vuoi che si svegli? Sì, sì! Sì, sì! Sei pronto! Sì, sì! Sì, sì! Lasciatemi che io vi reggo da me solo! Attenso, giudice! Attenso! Che è la terza volta che mi cade da solo! Non ho saputo i luci! Ho saputo i luci! Puntadini e poverati, signori dottorino! Il vino si nebrano spiritualmente! Lasciatemi che sto per io governando! Guardate, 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 guardate! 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti.